sul filo dell'anima sul filo dell'anima corre il tutto e il nulla degli amori impossibili amori giusti nati nel momento sbagliato sul filo dell'anima vibra l'amore di note estruggenti di sospiri di desideri di sogni sul filo dell'anima si incrociano quegli amori che fioriscono come primavere fuori stagione si rincorrono sui fili delle anime gli amori impossibili come il giorno rincorre la notte senza mai poterla baciare sul filo di due anime rimane sublimato ed eterno l'amore non vissuto